Musica Almeno siate sinceri, ditemi la verità Come puoi difendere qualcosa che rinieghi? La società dà, deve avere Ho incontrato un signore per strada che pensi, dietro il nuovo giorno Il... cerca il valore Achille, smettila, così mi fai paura Stai forse chiedendo il mio amico Taci, mostro! Devi liberarti della maschera